In questo caso cosa avrei fatto? Se io fossi stato fuori, qua ho la stessa cosa. Questo mi produce in punta, mi andrebbe a produrre, perché ho la gemma che differenzia in punta. Questo è una lamburda, ma è una lamburda a legno. Vedete che non ha questa zigrinatura che trovate questa qua, sì, esattamente. Questa è una lamburda a legno. Questo qua è un rametto, non è un brindillo, perché non mi nasce da una borsa, non mi nasce da una lamburda, ma mi nasce sul ramo, per cui è un ramo di un ricaccio di un rametto. Per cui in questo caso qua, tutta questa parte qua, a me perderò probabilmente quella mela lassù, forse se mi differenzia, però io vado lì. Un po' più in su, ecco. E vado a tenere in produzione questo, per cui può produrmi o qua sicuramente sulla borsa, sulla lamburda, oppure potrebbe differenziarmi anche qua, per cui qua riesco a portarlo a produzione. Questi due qua? Questi qua vengono lasciati, questi sono delle lamburde a legno, queste qua, vedete che sono corte e a punta, no? Sono lamburde a legno. Questa è una lamburda produttiva, vedete? Molto più lunga, molto più zigrinata, molto più lunga, più tozza. Per cui questo, teoricamente io sono a posto su questo ramo qua. Questo in teoria ho 1, 2, 3, 4, 5, 6 mele. 5 mele. Troppe? Ce n'è troppe. Cosa le lascio? Devo sapere che poi verrò a fare la cascola. Per cui qua io mi troverò con 5 mele. È troppo carico 5 mele un rametto di questo tipo qua, perché io lo sfibro, lo porto a sfinimento questo ramo qua. Per cui il prossimo anno mi andrà a seccare i brindilli, per cui non riesce a mantenere tutto quello che gli ho dato. Per cui devo sapere che poi, lasciando carichi così di frutta, devo passare poi a diradare, fare diradare. Togliere la mela proprio. Togliere la mela, a fare la cascola manuale. No? Stessa cosa su questo qua. Questo mi va dentro, non mi interessa, perché? Perché va a rompermi le scatole all'interno, anche questo va a rompermi le scatole, ma non posso vuotare tutto io adesso su questa branca qua. Allora questo, ho le lamburde qua su, vedete, quando comincia a scappare la pianta, si comincia a lasciarla andare, questo mi fa il brindillo, mi differenzierà qua. Questo è un rametto, ha tutto a legno tranne questo, posso tenerlo perché mi produce. Queste qua sono tutte, questa è una lamburda, questa qua andrebbe a produrmi qua su. Io non posso tornare giù fino qua adesso perché faccio una potatura secca troppo forte. No? Ho questa lamburda qua, questo brindillo qua, io torno qua. Questo io lo elimino qua adesso e torno. Il prossimo anno so già che questa lamburda qua mi avrà prodotto, mi ha fatto la borsa, mi farà il brindillo. In quel caso lì io, tac, vado immediatamente via. Per cui io riparto da qua col brindillo poi il prossimo anno. Per cui io ragiono su quello che sarò, quello che io andrò a fare il prossimo anno. Adesso me lo faccio produrre qua anche se dentro. Prossimo anno questo mi ha prodotto, questa qua mi ha fatto il brindillo, questa lamburda qua mi ha prodotto quest'anno. Mi farà il brindillo che probabilmente andrà verso l'esterno a cercarsi la luce, per cui io da quel punto lì elimino tutta questa parte qua, il rametto che poi vi prenderà. Su questo rametto qua, questa branchetta qua non si tocca, cioè no, che rumore di tic tic tic, lì che si vede nel ponte, no, sulla pomacea no, il nervosismo del potatore, non si fa sulla pomacea, sulla dropacea e biela anche la musica può sentire fare, non cammina, perché? Perché questa andrà a differenziare qua, mi differenzierà qua, su queste gemme qua mi va a produrre, sulla drupacea mi produce da qua a qua, per cui io questo posso farlo tranquillamente, tac tac, non faccio nessun danno, no? Sulla pomacea questa qua è finita, su questa qua io non la tocco, cioè non è che l'ansia da prestazione, no? Dico, se non hai tagliato, che chi non hai tagliato noi, chi dico, no, questa qua lascia, questa qua adesso, questo si ricaccia di nuovo rami misti, no? Per cui io cosa faccio? Devo andare, questo è lo sperone, per cui mi prendo 2 o 3 gemme e lo sperono. Hai dal succhione? No, questo è un ramo misto perché viene dal cercine, questo qua è stato tagliato anche lungo perché al cercine lasciato. Quindi tagliandolo così alto butta fuori quello che aveva previsto lui? Sì, questo butta fuori quando io taglio lui per reazione mi fa sviluppare le gemme che sono latenti, no? Per cui mi fa il ramo anticipato, questo qua in parte è un ramo anticipato che diventa un ramo misto. Questo qua, qui vedete, questa era la borsa con la lamburda, questo ha prodotto, vedete che c'è ancora il gambetto, questa qua è una parte produttiva. Questo non si tocca, perché io ho la lamburda qua, ho una lamburda qua, ho il brindillo, borsa, brindillo, questo qua è produttivissimo. Altri 5 mele qua. Questo ramo qua è produttivissimo, io questo non lo tocco. Se io dovessi tornare,
In questo caso qua dove vado a tagliare? Questo posso lasciare tutto, lascio lo sperone perché mi serve per recuperare, se devo fare io vado a tagliare qua, in questo caso. Per cui ho vuotato l'interno, ho mantenuto questo. Potrei, teoricamente uno dice, ma invece di tagliare qui, no? Se le compagno. No. Sto tornando troppo, sono troppo grosso. E anche perché qua, vedete, dopo l'occhio vi cade, dopo un po' fate esperienza. Qua c'è la lamburda che sta differenziando, per cui io questa qua la devo portare a produzione, questa potrebbe produrmi come potrebbe produrmi il brindillo il prossimo anno, per cui in questo caso qua il prossimo anno, se qui mi troverò col brindillo, io non lo so se succederà, ma teoricamente la predisposizione è quella della pianta, per cui teoricamente io il prossimo anno mi trovo il brindillo qua, allora in quel caso lì sì, il prossimo anno torno, sono tornato qua, il prossimo anno torno qua, perché riparto col brindillo e mi ritroverò in questa situazione qua dopo. Per cui avrò tutti i rami produttivi e li avrò qua, non li avrò La prossima anno, quest'estate dici? quest'estate lui mi ricaccia. Va a produrmi questi mi vanno a produrre borsa, brindillo, questa è la lamburda produttiva ma non mi interessano perché esco con questa, con la borsa e il brindillo, per cui questo qua va via. Questo lo elimini via. Questo qua io ho già su questa parte qua, lì vado a legno, su questo mi produce, questo qua potrei recuperarlo su questo, perché è già secca, lei è già là, per cui questo qua non mi va più. Questo qua l'ho già fatto, per cui lo salto e vado. Allora, questo qua, questo mi va su, questo va via là, questo mi va a produrre la via però. Questo qua ho la borsa qua la borsa, il brindillo che mi vanno in altezza, però non puoi sputtare tanto, però questo dovrei andare fuori lì. Penso che qui la borsa è alta. Dovrei andare, allora questa è una borsa col brindillo, per cui questo andrebbe a produrmi, qua tutti i rami misti, questo mi va a produrre qua via, questo è un ramo misto ma mi va su in freccia, per cui questo tende sicuramente a scapparmi. Allora io su questo caso qua vado a produrre su questi, che li ho già preparati per la produzione, questi e questi. Sono però purtroppo ma non riesco a correggere più di tanto, per cui questo qua via. Sì, intanto ritorno un po'. Stai facendo come noi. Fai di grammo anch'io. Allora questi vanno via perché mi rompono le scatole, perché questi qua non mi servono a niente, questi qua sarebbero i dardi spinosi o il dardo a legno, per cui questo qua lo vado via. Questo c'è la borsa che mi produce, c'è il brindillo, questo qua è un ramo misto, qua c'ho le lamburde, per cui questo c'è la borsa che mi andrà a produrre, questo qua al limite è verso l'interno, per cui il prossimo anno va eliminato, mi produce qua, non me ne frega niente, via. Ecco lì sopra. Questo qua, questi mi producono, questa è tutta roba produttiva, brindilli, questa qua va a legno, non mi interessa, io ho produzione qua, questa qua ho produzione qua, questo il brindillo mi produce, vado qua, questo va di là, questo va di qua, questo sotto lì via, questo mi produce, questi qua, allora, qua adesso non è che posso tagliare tantissimo, questo va verso l'interno, qua dovrei tornare indietro, per cui questo va via qua.